Perfetto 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 Quanto due devi mettere il piede, eh? Vai, basta! Da lì, perfetto! No! Vieni giù per un piede! Ok! Da lì, va! Vai sulla moto! Vai sulla moto e vieni laggiù, eh! No! Vieni laggiù! Dovete scambiarvi un po' di potenza e un po' di guida, cazzo siete perfetti tutti e due, esagerati, bravi! Dovete proprio scambiarvi un pochino di tecnica uno con l'altro, vai! Ehi, non è... Se riattonate l'ho fatto... Vieni, seguimi! Camino, mi devi seguire, però! Vieni, seguimi, però! Vieni, seguimi! Gli uffio! Gli ultima! Senza fare errori! Vediamo se si respira... E lo non diamo panna! Dai, vai! Sto facendo! Vai vai! Uuuu! Uuuu! 2 porca locca 3 peccato porca miseria vai sti out 7 out in da pollo